Chia tumarato show! Pulicai pulmonare! Chia mai voler Giazia! E con il presidente Puglia! Chia arciole! E' ecco! Chia tumarato show! Pulicai pulmonare! Chia urga o man! Chia urga o man! Chia tumarato show! Pulicai! Pulicai pulmonare! Mascalimar! Taとかimongare Il te� nao negate! Il te滴! Il te滴! Il te滴! Il te滴! interval! Pugliau dubai! Grazie Grazie